che figlio proprio mi sta piacendo venire dietro la barca altro che non si vedeva era nera madonna si vede come che pena che non teni un giugno dai uscita è tutti e trevi sto aspettando eccoli tutti insieme questo che è la chiappona lei va dire lei va dire lei va dire